una poesia per Palermo, uno spazio poetico e pittorico dedicato alla nostra città. La gente costruisce le carceri, io tra la gente, io tra il dolore, le paure e le rughe, io tra il popolo, una giovane donna e un bimbo, lei lo rimprovera piano, dolcezza che colpisce violenta, un uomo che piange, piangono i suoi occhi remoti, piangono i suoi occhi smarriti e l'autobus corre forte, lasciandosi indietro le carceri del pensiero. Io scrivo di voi. Ed è uno scrivere che sa di libertà. Non per niente l'autobus corre, la fantasia rincorre e i casermoni grigi e i giardini si fondono in un'unica risata. Guardate, uscite dai vostri gesti che vi carcerano l'anima. Fate correre la vostra mente come fosse una bambina, oltre, oltre le carceri del pensiero. Un luogo caro. Nostro Signore mi nacque in un novembre del 54, proprio ad Agrigento, e non di più. Di quel paese non mi importò mai troppo, se non per ricorrenti déjà vu che ancora non mi lasciano. Nel pomeriggio di un'estate antica, contemplando quella valle fino al celestissimo mio mare, mi riosservavo, vero pastorello, zufolando al gregge all'ombra del mandorlo fiorito, a respirare assorto la greca aura di tutta un'altra vita.
Amai, invece, più di ogni altro luogo di siciliano accento, quel borgo semplice ed amico che su un lido ameno aveva posto forse un dio greco, quasi a compenso di un più banale inizio, mentre a San Leone la cura ne affidava. Come chi tra l'affollata gente non percepisce che altri e più diversi suoni da sé lontani, nonché più forti, e dai presenti non volge sguardo né presta orecchio, tanto è invitante l'intimo richiamo a cui si arrende, così di me tanto si fece oggetto quel tempo senza futuro né mai dimenticato, che qualunque altra locazione, pur se da viaggi memorabili ripresa, spazio non trovò mai ad essere almeno intesa e ancora oggi ne rimarrebbe offesa. Ecco l'immagine, è chiarissima, ma fugge presto in un momento, riesco appena a trattenere l'incanto di quel tempo. Rumore di passi lenti su zoccoli di legno e profumi d'estate misti a odori d'olio, di pane ancora in pasta e di vernici per barche prossime ad uscire, lasciano adesso il posto giù in fondo alla stradella al fresco perenne e prepotente vento di ponente che dal mare ormai vicino tutto lo iodio trae, quasi a stordire da quel momento in poi al primo mio respiro la bocca e la narice, e che sul mare subito ritorna per fare schiuma bianca di tutta sua fatica. E mentre ormai si appresta quel sogno a batter l'ale, sul mare resta a brillare il sole e sulle miserie umane il bene con il male. Pane e panelle. Cammini per la strada e non sai niente. No ciavoro ti unce mantenente. Le nasche ti rapi sul tavento, ti senti lupo vicino allo convento. A lingua si sica lato a lato, provando lo sapore assai cercato. E bionna, bedda, liscia in capo alla balata, dall'occhio vuncia, cresce, pare una frittata. Mensa lo pane o mensa una vastella, chi sta la sorte tua, capra e bedda?